La Vergine Maria nel regno della Divina Volontà. Meditazioni da farsi nel mese di maggio, ma anche in ciascun mese. Serva di Dio Luisa Piccarreta. Terzo giorno. Il terzo passo della Divina Volontà nella Regina del Cielo. Il sorriso di tutta la creazione per il concepimento della celeste bambina. Preghiera preparatoria alla meditazione. Regina Immacolata, celeste Madre mia, vengo sulle tue ginocchia materne per abbandonarmi nelle tue braccia, per chiederti coi sospiri più ardenti, in questo mese a te consacrato, la grazia più grande, che mi ammetta a vivere nel regno della Divina Volontà. Mamma Santa, tu che sei la regina di questo regno, ammettimi come figlio tuo a vivere in esso, affinché non sia più deserto, ma popolato dai figli tuoi. Perciò, sovrana regina, a te mi affido, affinché guidi i miei passi nel regno del volere divino e, stretto alla tua mano materna, guiderai tutto l'essere mio, perché faccia vita perenne nella divina volontà. Tu mi farai da mamma. E come a mamma mia ti faccio la consegna della mia volontà, affinché me la scambi con la divina volontà, e così possa restare sicuro di non uscire dal regno suo. Perciò ti prego che mi illumini per farmi comprendere cosa significa volontà di Dio. Ave, o Maria, piena di grazia. Il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne. E benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Fioretto del mese. Per ogni giorno del mese di maggio. La mattina, a mezzogiorno e a sera, cioè tre volte al giorno, andare sulle ginocchia della nostra Mamma Celeste e dirle: Mamma mia, ti amo, e tu amami e dammi un sorso di volontà di Dio all'anima mia, dammi la tua benedizione, affinché possa fare tutte le mie azioni sotto il tuo sguardo materno. Lezione della Regina del Cielo. Figlia mia, ascoltami, è un cuore di madre che ti parla, e come ti vedo che mi vuoi ascoltare. Il mio cuore gioisce e sente la speranza certa che la figlia mia prenderà il possesso del regno della Divina Volontà, che io posseggo nel mio materno cuore per darlo ai figli miei. Perciò sii attenta ad ascoltarmi e scrivi tutte le mie parole nel tuo cuore, affinché le rumini sempre, e modelli la tua vita a seconda dei miei insegnamenti. Senti, figlia mia, non appena sorrise la divinità e festeggiò il mio concepimento, il Fiat Supremo fece il terzo passo sulla mia piccola umanità. Piccina, piccina, mi dotò di ragione divina, e mossa tutta la creazione a festa, mi fece riconoscere da tutte le cose create per loro regina. Riconobbero in me la vita del volere divino, e tutto l'universo si prostrò ai miei piedi, sebbene piccina e non ancor nata, ed inneggiandomi,
Il sole mi festeggiò e sorrise con la sua luce. Il cielo mi festeggiò con le sue stelle, sorridendomi col loro mite e dolce scintillio ed offrendosi come fulgida corona sul mio capo, il mare con le sue onde. Alzandosi ed abbassandosi pacificamente, mi festeggiò. Insomma, non ci fu cosa creata che non si unì al sorriso e alla festa della Trinità. Sacrosanta! Tutti accettarono il mio dominio, il mio impero, il mio comando, e si sentirono onorati. Perché dopo tanti secoli da che Adamo perdette il comando e il dominio di re col sottrarsi dalla divina volontà, trovarono in me la loro regina. E la creazione tutta mi proclamò regina del cielo e della terra. Mia cara figlia, tu devi sapere che la divina volontà quando regna nell'anima non sa fare cose piccole, ma grandi. Vuole accentrare nella fortunata creatura tutte le sue prerogative divine. E tutto ciò che è uscito dal suo fiat onnipotente la circonda e resta obbediente ai suoi cenni. Che cosa non mi diede il fiat divino? Mi diede tutto. Cielo e terra stavano in mio potere. Mi sentivo dominatrice di tutto e anche dello stesso mio creatore. Ora, figlia mia, ascolta la mamma tua. Oh, come mi duole il cuore nel vederti debole, povera. Ne hai il vero dominio di dominare te stessa. Timori, dubbi, apprensioni, sono quelli che ti dominano, tutti i miseri cenci della tua volontà umana. Ma sai il perché? Perché non c'è in te la vita integra del volere divino, che mettendo in fuga tutti i mali dell'umano volere, ti renda felice e ti riempia di tutti i beni che esso possiede. Ah, se tu con un proposito fermo ti decidi di non dar più vita alla tua volontà, ti sentirai morire tutti i mali e rivivere in te tutti i beni. Ed allora tutto ti sorriderà, e il voler divino farà anche in te il terzo passo. E tutta la creazione festeggerà la nuova arrivata nel regno della divina volontà. Dunque, figlia mia, dimmi, mi ascolterai? Mi dai la parola che non farai mai, mai più, la tua volontà? Sappi che se ciò farai, io non ti lascerò mai. Mi metterò a guardia dell'anima tua, ti avvolgerò nella mia luce affinché nessuno ardisca di molestare la figlia mia. Ti darò il mio impero, affinché tu imperi su tutti i mali della tua volontà. L'anima. Mamma celeste, le tue lezioni mi scendono nel cuore e me lo riempiono di balsamo celeste. Ti ringrazio che tanto ti abbassi verso di me, poverella. Ma senti, oh mamma mia, temo di me stessa, ma se tu vuoi, tutto puoi, ed io con te tutto posso. Mi abbandono come una piccola bimba nelle braccia della mamma mia e sono certa che appagherò le sue brame materne. Fioretto giornaliero. Oggi, per onorarmi, guarderai il cielo, il sole, la terra, ed unendoti con tutti, per ben tre volte reciterai tre gloria, per ringraziare Dio d'avermi costituita regina di tutti. Giaculatoria. Regina potente, domina sulla mia volontà, per convertirla in volontà divina.